Voi dovete stare attenti quando mi incontrate per strada, hai capito? Gli ultimi schifosi Inare … Lì avete bistì Lì avete bistì Lì avete bistì Sulla e vive te fiume Lì non esisti, lì non esisti Ma questo qui mi permettono di parlare di musica ragazzi Vieni ai miei concerti, vieni a vedere cosa vuol dire suonare, cantare, fare musica col sangue e coi coglioni Vai Jack Coglione Ma dove corri dove moro in notte la città? Ma cosa corri se già fermo il tempo? Jack, ciao figlio Vai Jack Eccoci Sotto l'esempio del mal Nemico di macro e giaccole in tv Jack Cioè mi sono arrivate delle voci Mi sono arrivate delle voci strane che mi stai tradendo Sì Pino, te lo confesso È Richard Benson Jack Datti fuoco, vai a fare il culo Purtroppo ho una bruttissima notizia Pino oggi non c'è Se n'è andato Che vi possiamo dire Oggi quindi la diretta la faccio io con voi E Pino non c'è La vita ragazzi Mi dispiace per lui, lui ce l'ha con me, non si sa per quali motivi E' solo yards Richard Ma non lo so e cioè non lo capisco C'è veramente No, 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 no A me Pino Scotto sta simpatico devo dire sinceramente Capito? Sta simpatico Richard Benson musica